Siamo qui raccolti nella Chiesa Cattedrale, in questo mattino del Giovedì Santo, per celebrare la solenne Missa Chrismatis. Questa Eucaristia, durante la quale il Vescovo benedice il Sacro Crisma, l'olio degli infermi e l'olio dei catecumeni, è considerata una delle principali manifestazioni della pienezza del sacerdozio del Vescovo e un segno della stretta unione dei presbiteri e dei diaconi con lui. Insieme, però, questa celebrazione è anche festa di tutti i battezzati, popolo di sacerdoti, unti e consacrati con i sacramenti del battesimo e della cresima. Oggi, quindi, si manifesta il mistero della Chiesa, corpo di Cristo, organicamente strutturato nella varietà di doni e servizi che edificano il popolo di Dio. Proprio in questo clima di festa, Vescovo e presbiteri rinnovano le promesse sacerdotali fatte il giorno dell'ordinazione, per continuare a servire Cristo e i fratelli e le sorelle con l'annuncio della parola, la grazia dei sacramenti e la testimonianza di un'autentica carità pastorale. Ci sentiamo in questa celebrazione particolarmente uniti nel ricordo e nella preghiera con i sacerdoti che celebrano quest'anno il Giubileo di ordinazione presbiterale. 65esimo, Monsignor Mario Battistin, Don Giampiero Moret, Padre Michele Stocco dell'Ordine dei Servi di Maria. 60esimo, Don Lorenzo Marigo, Don Antonio Muraro, Monsignor Giancarlo Tondato, Don Vittorino Nadal della Congregazione di San Giuseppe. 50esimo, Don Gino Cina, Don Giuseppe Menzato, Don Paolo Menea, tutti della Congregazione di San Giuseppe. 25esimo, Monsignor Massimo Bazzichetto, Don Michele Favret, Don Silvano Zanin, Don Maurizio Dassier. 10º, Don Francesco Rebuli. 1° anniversario, Don Marco Gaiotti, Don Gabriele Pancotto. Accogliamo la processione d'ingresso con il canto Popolo Regale nella prima facciata del foglietto. Popolo regale, assemblea santa, stirpe sacerdotale, popolo di Dio, canta il tuo Signor. Cantiamo a te, o Figlio prediletto del Padre, te lodiamo, eterna parola, uscita da Dio. Cantiamo a te, o Figlio della Vergine Maria, te lodiamo, Cristo Salvatore e nostro fratello.
Assemblea Santa, stirpe sacerdotale, popolo di Dio, canta al tuo Signor. Cantiamo a te, splendore della luce immortale, te lodiamo, stella radiosa, che annuncia il giorno. Cantiamo a te, o luce che rischiari nella notte, te lodiamo, luce della nuova Gerusalemme. Popolo regale, Assemblea Santa, stirpe sacerdotale, popolo di Dio, canta al tuo Signor. Cantiamo a te, Messia annunciato dai profeti, te lodiamo, figlio di Abramo e figlio di Davide. Cantiamo a te, Messia, speranza dei poveri, te lodiamo, Cristo nostro Re, umile di cuore. Popolo regale, Assemblea Santa, stirpe sacerdotale, popolo di Dio, canta al tuo Signor. Cantiamo a te, mediatore tra Dio e l'uomo, te lodiamo, strada vivente, cammino del cielo. Cantiamo a te, sacerdote della nuova alleanza, te lodiamo, tu sei la nostra pace nel sangue della croce. Popolo regale, Assemblea Santa, stirpe sacerdotale, popolo di Dio, canta al tuo Signor. Cantiamo a te, agnello della Pasqua eterna, te lodiamo, vittima che togli i peccati del mondo. Cantiamo a te, o Tempio della nuova alleanza, te lodiamo, pietra angolare, rocca d'Israele.
sacerdotale, popolo di Dio. Canta al tuo Signore. Cantiamo a te, pastore che ci guidi nel regno. Te lodiamo, raduna il tuo gregge che vaga disperso. Cantiamo a te, sorgente zampillante di grazia. Te lodiamo, fonte d'acqua viva, che noi disseti. Popolo regale, assemblea santa, stirpe sacerdotale, popolo di Dio. Canta al tuo Signore. Cantiamo a te, splendore della luce immortale. Te lodiamo, stella radiosa che annuncia il giorno. Cantiamo a te, o luce che rischiari nella notte. Te lodiamo, o luce della nuova Gerusalemme. Popolo regale, assemblea santa, stirpe sacerdotale, popolo di Dio. Canta al tuo Signore. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La pace sia con voi. E con il tuo spirito. Vi saluto tutti, comincio dai confratelli sacerdoti, saluto Don Monsignor Armando, eccolo, Armando Bucciol, vescovo di Livramento fino a qualche mese fa, attualmente padre spirituale del Pio Seminario Brasiliano a Roma. Ecco, è qui in mezzo a noi, lo accogliamo proprio con molto piacere, molto volentieri, fraternamente. È un prete partito dal nostro presbiterio, fidei dono in Brasile, chiamato a essere vescovo per molti anni. Attualmente continua il suo servizio alla Chiesa e al popolo brasiliano attraverso questo servizio che ho ricordato. Ringrazio tutti quanti della vostra presenza, saluto tutti i sacerdoti che sono qui in questi giorni, provenienti da altri paesi, da Roma in particolare, che stanno studiando ma vengono da altri paesi. Benvenuti, benvenuti. Saluto la comunità diaconale e tutti voi, cari fedeli consacrati e fedeli laici. Saluto in modo particolare tutti i ragazzi cresimandi che sono qui presenti. Se mi dai il foglietto ce l'elenco. So che c'è Pieve di Soligo con tutta l'unità pastorale, Refrontolo, Solighetto, c'è Follina, ho visto Francenigo e anche Albina, poi Farra di Soligo e Col San Martino,
Ho visto anche degli altri gruppi, Madonna delle Grazie, Tezze, non sono propriamente cresimani, ma sono qui. È bello che ci sia questa presenza anche di ragazzi e di giovani. Ho dimenticato qualcuno, scusatemi, siete comunque benvenuti anche chi non è stato nominato. Iniziamo questa celebrazione molto particolare, quella del giovedì santo mattina. Proprio la presenza di questi ragazzi, di questi giovani, indica la eccezionalità di questa celebrazione. La Missa Chrismatis, la messa del Crisma viene chiamata, in cui ricordiamo che il Signore in questo giorno ha istituito con i sacramenti l'Eucaristia in modo particolare, e celebreremo questa sera, ma anche il sacerdozio ministeriale. Ecco, e proprio per questo c'è questa bella presenza di presbiteri che saranno chiamati a rinnovare le promesse della loro ordinazione. È per così dire un anniversario particolarmente amato da tutti i sacerdoti. Con questi sentimenti iniziamo la Santa Messa, mettiamoci davanti al Signore con fede, con riconoscenza, ma anche sinceramente pentiti dei nostri piccoli o grandi peccati. Vogliamo domandarne umilmente perdono e chiedere la misericordia di Dio. Confesso a Dio Onnipotente che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni. Per mia colpa, mia grandissima colpa. E supplico la Beata sempre Vergine Maria, gli angeli, i santi e voi, fratelli e sorelle, di pregare per me, Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Christe eleison. Christe Per il canto del Gloria ci dividiamo in due cori. Primo coro navata, secondo coro transetto. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bone voluntatis. Laudamus Te. Benedicimus Te.
glorificamus te. Domine Deus, Rex celestis, Deus Pater omnipotens. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostra. Quoniam tu solus sanctus, tu solus altissimus, Iesu Christe. In gloria Dei Patris. Amen. Preghiamo. O Padre, che hai consacrato il tuo unico Figlio con l'unzione dello Spirito Santo e l'hai costituito Messia e Signore, concedi a noi, resi partecipi della sua consacrazione, di essere testimoni nel mondo della sua opera di salvezza. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal libro del profeta Isaia. Lo Spirito del Signore Dio è su di me, perché il Signore mi ha consacrato con l'unzione. Mi ha mandato a portare il lieto annuncio ai miseri, a fasciare le piaghe dei cuori spezzati, a proclamare la libertà degli schiavi, la scarcerazione dei prigionieri, a promulgare l'anno di grazia del Signore, il giorno di vendetta del nostro Dio, per consolare tutti gli afflitti, per dare agli afflitti di Sion una corona
invece della cenere, olio di letizia invece dell'abito da lutto, veste di lode invece di uno spirito mesto. Voi sarete chiamati sacerdoti del Signore, ministri del nostro Dio sarete detti. Io darò loro fedelmente il salario, concluderò con loro un'alleanza eterna. Sarà famosa tra le genti la loro stirpe, la loro discendenza in mezzo ai popoli. Coloro che li vedranno riconosceranno che essi sono la stirpe benedetta del Signore. Parola di Dio. Per sempre canterò l'eterno amore del Signore. Per sempre canterò l'eterno amore del Signore. Ho trovato Davide mio servo, con il mio santo olio l'ho consacrato. La mia mano è il suo sostegno, il mio braccio è la sua forza. Per sempre canterò l'eterno amore del Signore. La mia fedeltà e il mio amore saranno con lui, e nel mio nome si innalzerà la sua fronte. Egli mi invocherà: tu sei mio Padre, mio Dio e roccia della mia salvezza. Per sempre canterò l'eterno amore del Signore. Dal libro dell'Apocalisse di San Giovanni Apostolo. Grazia a voi e pace da Gesù Cristo, il testimone fedele, il primogenito dei morti e il sovrano dei re della terra. A colui che ci ama e ci ha liberati dai nostri peccati con il suo sangue, che ha fatto di noi un regno, sacerdoti per il suo Dio e Padre. A Lui la gloria e la potenza nei secoli dei secoli. Amen. Ecco, viene con le nubi e ogni occhio lo vedrà, anche quelli che lo trafissero, e per Lui tutte le tribù della terra si batteranno il petto. Sì, Amen. Dice il Signore Dio: io sono l'Alfa e l'Omega, colui che è, colui che era e che viene, l'Onnipotente.
Parola di Dio. Amo grazie a Dio. Gloria, lode a te, gloria, lode a te, Signore Gesù. Gloria, lode a te, gloria, lode a te, Signore Gesù. Lo Spirito del Signore è sopra di me, mi ha mandato a portare ai poveri il lieto annuncio. Gloria, lode a te, gloria, lode a te, Signore Gesù. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Luca. In quel tempo Gesù venne a Nazaret dove era cresciuto e secondo il suo solito di sabato entrò nella sinagoga e si alzò a leggere. Gli fu dato il rotolo del profeta Isaia. Aprì il rotolo e trovò il passo dove era scritto: Lo Spirito del Signore è sopra di me, per questo mi ha consacrato con l'unzione e mi ha mandato a portare ai poveri il lieto annuncio, a proclamare ai prigionieri la liberazione e ai ciechi la vista, a rimettere in libertà gli oppressi e proclamare l'anno di grazia del Signore. Riavvolse il rotolo, lo riconsegnò all'inserviente e sedette. Nella sinagoga gli occhi di tutti erano fissi su di lui. Allora cominciò a dire loro: oggi si è compiuta questa scrittura che voi avete ascoltato. Parola del Signore. Cari fratelli e sorelle, lo scorso anno, in occasione dell'omelia di questa Santa Messa del Crisma, ho preso spunto proprio dalla benedizione del Crisma. Mi ero accorto che pur chiamandola Messa del Crisma non avevo mai parlato in 15 anni di questo evento che si celebra qui, della benedizione del Crisma. Quest'anno, per non far torto agli altri oli,
ho pensato di prendere spunto dalla benedizione dell'olio degli infermi, perché c'è anche l'olio degli infermi, oltre all'olio infine dei catecumeni. Mi ha spinto a questa scelta anche la recente esperienza dei 2 momenti di formazione permanente per il clero che abbiamo vissuto al Cavallino a fine gennaio e i primi di marzo, incentrati sull'esperienza della fragilità e della vulnerabilità in tutte le sue forme, dalla malattia all'anzianità, alla solitudine, ce ne sono tantissime. 2 momenti molto belli, molto ricchi e molto partecipati, perché questa realtà della fragilità e della vulnerabilità ci tocca profondamente. Tutti, noi sacerdoti come ogni altra persona. Ci tocca sia come persone chiamate ad essere vicino a chi vive il momento della sofferenza e della malattia, sia come persone che vivono nella loro carne e nella loro anima le ferite della propria debolezza e della propria vulnerabilità. Per i ragazzi che sentono questa parola, cosa vuol dire vulnerabilità? Essere vulnerabili vuol dire essere feriti, avere la facilità di essere feriti. E quante ferite possono capitare nella vita di un uomo o di una donna? Faccio 3 brevi pensieri, uno che parte proprio dal momento in cui la liturgia colloca questa benedizione all'inizio del triduo pasquale. Una seconda riflessione parte dal fatto che anche quest'olio, come quello del crisma, viene preparato per un sacramento, non per altri, per un sacramento. Terzo, una riflessione sulla dimensione ecclesiale che ha questa benedizione e il sacramento dell'unzione. Ecco, un primo pensiero, può venirci dal fatto che la liturgia pone la benedizione dell'olio proprio all'inizio del triduo pasquale, all'inizio cioè di quel momento in cui noi ricordiamo e celebriamo il modo assolutamente unico, inaspettato, stupefacente con cui Gesù, il Figlio eterno di Dio, si è coinvolto nella nostra fragilità e nella nostra vulnerabilità. Questo coinvolgimento, questo Gesù lo ha fatto lungo tutto il suo ministero, a partire dal momento iniziale in cui nella sinagoga di Cafarnao, come abbiamo appena ascoltato dal Vangelo, riferisce a se stesso e alla sua missione le parole di Isaia. Il Signore mi ha mandato a fasciare le piaghe dei cuori spezzati, a proclamare la libertà degli schiavi, la scarcerazione dei prigionieri, per consolare gli afflitti. Tutte categorie di persone, capiamo bene, non certo che vivono in maniera esaltante la loro vita. Persone che vivono la tribolazione, la sofferenza, la prova, la malattia. E di fatto Gesù si fece realmente carico delle sofferenze e delle ferite delle persone che incontrava. Possiamo dire che lo fece coniugando con la sua vita concreta quei verbi che lui stesso indicò nella parabola del buon samaritano, verbi che costituiscono un vero e proprio programma di vita per chi vuol prendersi cura dei fratelli e delle sorelle sofferenti. Vide, ebbe compassione, si fece vicino, fasciò le ferite, versandovi olio e vino, caricò sulla sua cavalcatura, portò in albergo, si prese cura di lui, pagò e promise di saldare il conto al suo ritorno. Un programma di vita, un programma di vita. E qui siamo sempre in cammino per raggiungerlo. Ma oltre a questo, Gesù si coinvolse nella fragilità e vulnerabilità umane condividendole personalmente. Pensiamo solo alle parole che sentiremo domani nella profezia di Isaia. Egli si è caricato delle nostre sofferenze, si è addossato i nostri dolori, disprezzato e reietto dagli uomini, uomo dei dolori che ben conosce il patire.
Acquistano allora tutto il loro significato le parole iniziali che la liturgia ci farà pronunciare fra poco nel benedire l'olio degli infermi. O Dio, Padre di ogni consolazione, che per mezzo del tuo Figlio hai voluto recare sollievo alle sofferenze degli infermi, ascolta la preghiera. Per mezzo del tuo Figlio. Dio, nel suo progetto di amore, si è preso cura dell'uomo proprio mandando il suo Figlio, e si è preso cura delle ferite, delle sofferenze, come Gesù. Leggendo la profezia di Isaia, interpreta e identifica la sua missione. La benedizione che faremo fra poco rende presente oggi e qui, prolungandola nel tempo, la cura che Gesù ebbe verso gli ammalati e i sofferenti. Possiamo proprio dire così. È un modo in cui noi prolunghiamo questa missione. E contemporaneamente è anche un gesto di obbedienza quanto Gesù ci dice: va e anche tu fa lo stesso. Non è semplicemente un fare qualcosa a nome di altro, lo facciamo noi, continuando l'opera di Gesù e sentendo che noi, in qualche modo, siamo chiamati a portarla avanti. Un secondo pensiero lo trago dal fatto che anche quest'olio, come il sacro crisma, viene benedetto per essere segno materiale per la celebrazione di un sacramento. Il crisma lo è per il battesimo, per la cresima, ecco la presenza dei ragazzi, per l'ordine, per la dedicazione di una chiesa e per la consacrazione degli altari. Quest'olio invece è per il sacramento dell'unzione degli infermi, non più chiamato e considerato come in passato come il sacramento dei moribondi, estrema unzione, oggi si chiama e si dice unzione degli infermi, ma appunto definito uno dei due sacramenti di guarigione. Così presenta questo sacramento e il sacramento della penitenza il Catechismo della Chiesa Cattolica, i sacramenti della guarigione. Ricordiamo San Giacomo: chi è malato, chiami a sé i presbiteri della Chiesa e preghino su di lui dopo averlo unto con olio nel nome del Signore, e la preghiera fatta con fede salverà il malato, salverà il malato. Il Signore lo rialzerà e se ha commesso peccati gli saranno perdonati. Lo rialzerà, a volte anche fisicamente. Tutti sapete che capita a volte che l'olio l'unzione degli infermi fa anche star meglio il malato, la malata, almeno per un certo tempo, ma lo rialzerà in ogni caso spiritualmente. Noi quindi benediciamo quest'olio in ordine al sacramento dell'unzione degli infermi. È il sacramento che ha lo scopo di donare una grazia speciale al cristiano che sperimenta le difficoltà legate allo stato di malattia o anche alla vecchiaia. Dona una grazia particolare, un dono particolare dello Spirito. E tutti conosciamo bene queste difficoltà legate alla malattia o all'anzianità, sia per averle incontrate in tanti malati o anziani, sia in non pochi casi per averle sperimentate personalmente. Di fronte a queste difficoltà non bastano le semplici risorse della scienza e della tecnica medica, per quanto importanti possano essere. C'è bisogno della luce e della forza dello Spirito Santo perché aiuti e sostenga il battezzato nel momento della prova. C'è bisogno cioè di un aiuto spirituale che non è una magia o una semplice tecnica, ma è un aiuto che viene dallo Spirito Santo, che misteriosamente ma realmente mette in contatto il battezzato ammalato e sofferente con Gesù Cristo e gli offre la possibilità di vivere il momento della prova e della sofferenza nel modo con cui Gesù stesso le visse, in comunione di obbedienza con il Padre, che gli dava la forza di resistere. In questo senso possiamo apprezzare la bellezza delle parole semplici ma profonde che la liturgia ci farà pronunciare fra poco. Manda dal cielo il tuo Spirito Santo Paraclito su quest'olio.
e fondi la tua santa benedizione perché quanti riceveranno l'unzione ottengano conforto nel corpo, nell'anima e nello spirito e siano liberati da ogni malattia, angoscia e dolore. Quale angoscia? Quale dolore? Beh, certamente l'angoscia e il dolore che derivano dal male fisico, ma più ancora l'angoscia e il dolore che provengono dal sentire che la vita si è oscurata, che sta sfuggendo, che non riesce più a mantenere le promesse che portava con sé. Un'angoscia che spesso genera rabbia, dolore, disperazione. Abbiamo bisogno di un aiuto più grande rispetto alla medicina per superare questa angoscia. Abbiamo bisogno della consolazione e della speranza che possono venirci solo da Gesù morto e risorto e dal dono del suo Spirito. Infine un terzo pensiero ci viene dalla dimensione ecclesiale di questa unzione, di questa benedizione, di questa unzione. Già il modo con cui noi benediciamo quest'olio è profondamente ecclesiale. Vescovo, presbiteri, diaconi, consacrati, fedeli, giovani, anziani. È la Chiesa tutta che benedice quest'olio. Guardate, il segno è evidente. Ma anche il conferimento del sacramento dell'unzione è ecclesiale. Rappresenta e realizza la cura che la Chiesa attua verso le sue membra malate e sofferenti. Chi è malato chiami a sé i presbiteri della Chiesa. Bastava che dicessi presbiteri, no, della Chiesa, è la Chiesa che si fa presente e si prende cura di te. Ed è molto bello che il sacramento dell'unzione possa venire celebrato in forma comunitaria. Le celebrazioni che ho vissuto sono stati sempre momenti molto belli, molto forti, molto significativi, non solo per me e coloro che la ricevevano, ma per tutti coloro che vi partecipavano. È un momento forte di Chiesa. Ma direi di più. Questa dimensione ecclesiale che viene messa in atto nella celebrazione sacramentale non può assolutamente limitarsi al solo momento celebrativo e cultuale, ma deve tradursi, concretizzarsi e prolungarsi poi in varie forme concrete attraverso le quali la cura per gli infermi, per gli anziani, per i malati diventa un momento particolarmente importante per la comunità cristiana. Un momento vissuto dalla comunità cristiana in tutti i suoi componenti, preti, diaconi, ministri della comunione, laici e laici anziani, laici di mezza età, laici anche giovani. E quanto è tornato ripetutamente in quelle 3 giorni che abbiamo vissuto qualche tempo fa e che ho appena ricordato. Fratelli e sorelle che si fanno buoni samaritani, capaci di vedere, di scendere dalla cavalcatura, di prendersi cura di chi vive il momento della sofferenza, del dolore e della solitudine. Il volto della comunità cristiana che può emergere da questa cura è davvero quello che il Signore desidera da noi. Su questo ne possiamo essere certi. Ecco, prima di concludere, facciamo memoria come ogni anno anche dei nostri confratelli 8 che sono morti dalla celebrazione del Crisma dello scorso anno, avvenuta il 6 aprile. Li ricordo: Don Francesco Gardenal, Don Luciano Caprile, Don Egidio Lot, Don Giacomo Ferighetto, Don Armando Lucato, Don Pietro Barnier, Don Rino Damo e Don Agostino Balliana. Li affidiamo alla misericordia paterna e fedele di Dio perché li renda pienamente partecipi della gioia eterna del paradiso. Ricordiamo poi con grande affetto Don Marco Del Magro, ancora in servizio nella diocesi di Livramento in Brasile, dove è appena stato il nostro vicario a trovarlo. Ricordiamo anche 2 nostri confratelli, Don Lorenzo Marigo, che festeggerebbe un anniversario,
un ospedale a Conegliano, è stato colpito da un'emorragia, sta riprendendosi un po' alla volta, e il diacono Ugo Bravo è stato colpito anche lui da un episodio cardiaco abbastanza grave, li ricordiamo tutti e due nella preghiera. Preghiamo poi per i nostri fratelli sacerdoti anziani ai quali esprimiamo la nostra vicinanza, e per i religiosi e le religiose che, partiti dalla nostra diocesi, esercitano il loro ministero sacerdotale nelle varie parti del mondo. Desideriamo sentirli tutti in questo momento in profonda comunione con noi. Ma ricordiamo anche i germogli che, grazie a Dio, continuano a spuntare nella nostra Chiesa. L'8 aprile avremo l'istituzione nel ministero istituito dell'accolitato di 2 giovani seminaristi, Mattia e Davide Alcimetta, e il 25 maggio vivremo con gioia l'ordinazione presbiterale di Federico Amianti, il diacono che ha cantato, che ha letto il Vangelo. Ringraziamone il Signore. Come pure ringraziamo il Signore per la presenza e il cammino del nostro seminario, che pure con numeri ridotti permane come segno di speranza per la nostra Chiesa. Sentiamoci davvero impegnati a moltiplicare la nostra preghiera perché il Signore sostenga la risposta generosa di quanti chiama al ministero ordinato, perché continua a chiamarne. Il Signore è fedele al suo progetto. Ma impegniamoci anche a rinnovare l'impegno di accompagnare i seminaristi e quei ragazzi e giovani che il Signore sta chiamando. Abbiamo bisogno anche che siano sostenuti nel momento sorgivo della loro vocazione e di ricerca vocazionale. Per tutto questo invochiamo l'intercessione di Maria, Madre di Gesù e Madre nostra, e l'intercessione di San Tiziano e dei nostri santi patroni ci assistano e ci accompagnino nel vivere la nostra vocazione e il nostro ministero. All'interno di tutto il popolo sacerdotale, ora vescovo e presbiteri rinnovano le promesse sacerdotali con le quali si sono resi disponibili a servire Cristo nella Chiesa. Partecipiamo in silenzio a questo momento seguendo il rito nel foglio. Figli carissimi, nella memoria annuale del giorno in cui Cristo Signore comunicò agli Apostoli e a noi il suo sacerdozio, vogliamo rinnovare le promesse a suo tempo fatte davanti al nostro Vescovo e al popolo santo di Dio. Vogliamo unirci più intimamente al Signore Gesù, modello del nostro sacerdozio, rinunciando a noi stessi e confermando quei sacri impegni che, attratti dall'amore di Cristo, abbiamo assunto liberamente verso la Chiesa. Vogliamo essere dispensatori fedeli dei misteri di Dio per mezzo della Sacra Eucaristia e delle altre azioni liturgiche e adempiere il ministero della parola di salvezza sull'esempio di Cristo, capo e pastore, lasciandoci guidare non da interessi umani, ma dall'amore per i nostri fratelli. E voi, figli carissimi, pregate per i vostri sacerdoti. Il Signore fonda su di loro l'abbondanza dei suoi doni perché siano fedeli ministri di Cristo, sommo sacerdote, e vi conducano a Lui, unica fonte di salvezza. Per tutti i nostri sacerdoti, noi ti preghiamo. Ascoltaci, Signore. E pregate anche per me, perché sia fedele al servizio apostolico affidato alla mia umile persona e tra voi diventi ogni giorno di più
immagine viva e autentica di Cristo sacerdote, buon pastore, maestro e servo di tutti. Per il nostro Vescovo Corrado, noi ti preghiamo. Ascoltaci, Signore. Il Signore ci custodisca nel suo amore e conduca tutti noi, pastori e gregge, alla vita eterna. Si forma ora la processione offertoriale. I diaconi e i ministri presentano al Vescovo, insieme al pane, al vino e all'acqua, anche l'olio per il Sacro Crisma e gli altri oli santi. L'olio del Crisma, al quale è stato aggiunto l'olio proveniente dal Giardino della Memoria di Capaci, sarà preparato quest'anno con oli essenziali aromatici, con l'essenza di bergamotto offerta dalla diocesi calabrese di Locri Gerace e con olio di nardo proveniente dalla Terra Santa e offerto da una famiglia. Con l'antico inno O Redemptor invochiamo Cristo perché l'olio diventi segno vivo della grazia divina che infonde lo Spirito Santo, libera dal male e sostiene nelle prove. O Redemptor, sobe Carmen, temet continentium, O Redemptor, somme Carmen, temet continentium. Arbor fetal maluce, hoc sacrandum protolit, fertoc prona presens turba, salvatoris seculi. O Redemptor, somme Carmen, temet continentium, continentium. Consecrare tu dignare, rex perennis patriae, hoc olivum signum vivum, iora contra demonum. O Redemptor, somme Carmen, temet continentium,
Ecco l'olio per il santo crisma. Ecco l'olio degli infermi. Ecco l'olio dei catecumeni. O Redemptor, some Carmen, temet lotamente sacro fonte, auffogantur crimina, uncta fronte sacro sancta, influnt charismata. O Redemptor, some Carmen, temet Ordenatus ex parentis, album inclens virginis, presta lucem claudem mortem, Chrismatis consortibus. O Redemptor, some Carmen, temet continentium, sit ec dies festa nobis, seculorum seculis, sit sacrata digna laude, nec senescat tempore. O Redemptor, some Carmen, temet continentium, Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio, a lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua Santa Chiesa. La potenza di questo sacrificio, o Signore, cancelli l'antica schiavitù del peccato e faccia germogliare in noi novità di vita e salvezza per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta
Nostro dovere e fonte di salvezza rendere grazie sempre e in ogni luogo a Te, Signore, Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Con l'unzione dello Spirito Santo hai costituito il Tuo Figlio unigenito, mediatore della nuova ed eterna alleanza. E con disegno mirabile hai voluto che il suo unico sacerdozio fosse perpetuato nella Chiesa. Egli comunica il sacerdozio regale a tutto il popolo dei redenti. Nel suo amore per i fratelli sceglie alcuni che mediante l'imposizione delle mani rende partecipi del suo ministero di salvezza, perché rinnovino nel suo nome il sacrificio redentore e preparino ai tuoi figli il convito pasquale. Servi premurosi del tuo popolo, lo nutrano con la parola, lo santifichino con i sacramenti, donando la vita per te e per la salvezza dei fratelli, si conformino all'immagine di Cristo e ti rendano sempre testimonianza di fede e di amore. E noi, o Signore, insieme con tutti gli angeli e i santi, cantiamo con esultanza l'inno della tua lode. Veramente santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie,
lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, Signore. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, o Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il fratello Vescovo Corrado, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci d'aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, San Tiziano e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Il Vescovo benedice ora l'olio degli infermi, che conferisce ai malati il rimedio per le infermità dell'anima e del corpo e ottiene il perdono dei peccati. O Dio, Padre di ogni consolazione, che per mezzo del tuo Figlio hai voluto recare sollievo alle sofferenze degli infermi, ascolta la preghiera della nostra fede. Manda dal cielo il tuo Spirito Santo Paraclito su quest'olio, frutto dell'olivo, nutrimento e sollievo del nostro corpo, e fondi la tua santa benedizione perché quanti riceveranno l'unzione ottengano conforto nel corpo, nell'anima e nello spirito e siano liberati da ogni malattia, angoscia e dolore. Questo dono della tua creazione diventi olio santo da te benedetto per noi nel nome del nostro Signore Gesù Cristo. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per
per tutti i secoli dei secoli. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. E la pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Scambiatevi il dono della pace. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua Chiesa, ma di soltanto una parola e io sarò salvo. L'Eucaristia è distribuita in fondo alla navata centrale, alla fine dei posti riservati ai sacerdoti concelebranti e nelle navate laterali davanti ai primi altari. Disponiamo il nostro cuore all'incontro con il Signore in questo sacramento di salvezza e accompagniamo questo momento con i canti riportati nel foglietto.
sete beva, fratello buono, che rinfranchi il passo, nessuno è solo, se tu lo sorreggi, grande Signore. Tu fonte viva, chi ha fame venga, se tu l'accogli, entrerà nel regno, sei tu la luce per l'eterna festa, grande Signore. Tu segno vivo, chi ti cerca veda, una dimora troverà con gioia, dentro l'aspetti, tu sarai l'amico, grande Signore. Tu fuoco vivo, splendi nella notte, la Chiesa invoca, venga la tua luce, vita fiorisca, dove regna morte, grande Signore. Tu verbo vivo, parli a noi del Padre, mostri l'amore che creò il mondo, vuoi che ogni uomo sia tuo fratello, grande Signore. Ubi caritas est vera, Deus ibi est, congregavit nos in unum Christi amor, exultemus et in ipso iucundemur, timeamus et amemus
sincero. Ubi caritas est vera, Deus ibi est. Simul ergo cum in unum congregamur, ne nos mente dividamur, caveamus, cessent iurgia maligna, cessent lites, et in medio nostri sit Christus Deus. Ubi caritas est vera, Deus ibi est. Simul quoque cum beatis videamus, glorianter vultum tuum, Christe Deus, gaudium quod est immensum, atque probum, saecula per infinita, saeculorum. Ubi caritas est vera, Deus ibi est. Preghiamo. Concedi, Dio Onnipotente, che rinnovati dai santi misteri diffondiamo nel mondo il buon profumo di Cristo, egli vive e regna nei secoli dei secoli. Il Vescovo benedice ora l'olio dei catecumeni, segno della fortezza che viene dal Signore e destinato a coloro che si preparano a ricevere il battesimo. Subito dopo sarà benedetto l'olio del crisma per i sacramenti del battesimo, della cresima, dell'ordine sacro e per consacrare le chiese e gli altari.
O Dio, sostegno e difesa del tuo popolo, benedici quest'olio nel quale hai voluto donarci un segno della tua forza divina. Concedi energia e vigore ai catecumeni che ne riceveranno l'unzione, perché illuminati dalla tua sapienza comprendano più profondamente il Vangelo di Cristo. Sostenuti dalla tua potenza, assumano con generosità gli impegni della vita cristiana. Fatti degni dell'adozione a figli, gustino la gioia di rinascere e vivere nella tua Chiesa, per Cristo nostro Signore. Amen. Fratelli carissimi, rivolgiamo la nostra preghiera a Dio Padre Onnipotente perché benedica e santifichi quest'olio misto a profumo e coloro che ne riceveranno l'unzione siano interiormente consacrati e resi partecipi della missione di Cristo Redentore. O Dio, fonte prima di ogni vita e autore di ogni crescita nello Spirito, accogli il gioioso canto di lode che la Chiesa ti innalza con la nostra voce. Tu in principio facesti spuntare dalla terra alberi fruttiferi e tra questi l'olivo, perché dall'olio fluente venisse a noi il dono del crisma. Il profeta Davide, misticamente presago dei sacramenti futuri, cantò quest'olio che fa splendere di gioia il nostro volto. Dopo il diluvio, lavacro espiatore dell'iniquità del mondo, la colomba portò il ramoscello d'olivo, simbolo dei beni messianici, e annunciò che sulla terra era tornata la pace. Nella pienezza dei tempi si sono avverate le figure antiche, quando, distrutti i peccati nelle acque del battesimo, l'unzione dell'olio ha fatto riapparire sul volto dell'uomo la tua luce gioiosa. Mosè, tuo servo, per tua volontà, purificò con l'acqua il fratello Aronne e con la santa unzione lo consacrò sacerdote. Il valore di tutti questi segni si rivelò pienamente in Gesù Cristo, tuo Figlio e nostro Signore. Quando egli chiese il battesimo a Giovanni nelle acque del fiume Giordano, allora tu hai mandato dal cielo in forma di colomba lo Spirito Santo e hai testimoniato con la tua stessa voce che in lui, tuo Figlio unigenito, dimora tutta la tua compiacenza. Su di lui, a preferenza di tutti gli altri uomini, hai effuso l'olio di esultanza profeticamente cantato da Davide. Tutti i concelebranti stendano ora la mano destra verso il crisma, fino al termine della preghiera. Ora ti preghiamo, o Padre, santifica con la tua benedizione quest'olio dono della tua provvidenza,
Impregnalo della forza del tuo spirito e della potenza che emana dal Cristo, dal cui santo nome è chiamato crisma l'olio che consacra i sacerdoti, i re, i profeti e i martiri. Confermalo come segno sacramentale di salvezza e vita perfetta per i tuoi figli rinnovati nel lavacro spirituale del battesimo. Questa unzione li penetri e li santifichi, perché liberi dalla nativa corruzione e consacrati tempio della tua gloria, spandano il profumo di una vita santa. Si compie in essi il disegno del tuo amore e la loro vita integra e pura sia in tutto conforme alla grande dignità che li riveste come re, sacerdoti e profeti. Quest'olio sia crisma di salvezza per tutti i rinati dall'acqua e dallo Spirito Santo e li renda partecipi della vita eterna e commensali al banchetto della tua gloria, per Cristo nostro Signore. Acclamiamo al crisma e agli altri oli oggi benedetti, unendo le nostre voci nel canto. La tua Chiesa in festa, lodate Signor, e al tuo nome sempre acclamerà, sempre acclamerà. La tua all'amore viene incontro a te, come sposa santa per l'eternità, per l'eternità. Tutte le creature parlano di te, ma è nel tuo Cristo che ti svegli a noi, che ti svegli a noi. Caro Vescovo Corrado, pensando a questo momento augurale, mi è tornato in mente, con una certa insistenza, un conosciuto detto latino: motus infine velocior. È una parola che normalmente intesa dice questo: quando si è alla fine di un'operazione, il tempo sembra scorrere più velocemente. Diciamolo pure, lei in mezzo a noi è sempre stato e continua ad essere in movimento veloce. La determinazione, la velocità, l'immediatezza, la sollecitudine, l'immediata risposta ai problemi non le fanno difetto. Noi non le vogliamo augurare che lei acceleri il suo movimento e nemmeno che questo suo tempo di pastore in mezzo a noi scorra più veloce. Noi le auguriamo il contrario, le auguriamo una decelerazione. Ormai verso la conclusione del suo servizio pastorale in mezzo a noi, quanto tempo può mancare? Alcuni mesi, un anno, poco più. Le auguriamo un motus più tranquillo, un ritmo segnato, oserei dire, più che dallo zelo, dal godimento. Non il godimento perché è vicina la prospettiva di sgravarsi da un peso non certo leggero,
ma il godimento per quegli aspetti della vita di un vescovo che possono essere motivo di vera gioia interiore. Ad esempio, la gioia per un dovere compiuto, la gioia di incontri personali più gratuiti e meno istituzionali, il godimento di vivere in un territorio, il nostro di Sinistra Piave, pur sempre bello. Insomma, il godimento di piccole gioie quotidiane che possono invaderle la vita di questo suo ultimo periodo di vescovo in mezzo a noi. Ecco il nostro augurio, che possa stare in mezzo a noi anche godendo. A proposito, ecco un piccolo motivo di godimento. Sono reduce dal viaggio nella diocesi di Livramento in Brasile. Ho incontrato il vescovo Vissenti e il nostro caro Don Marco. Monsignor Vissenti è molto motivato a continuare ad approfondire l'esperienza di intercambio missionario avviata nell'ottobre del 2019. Anche a questo scopo, con tutta probabilità, ci farà visita nel mese di ottobre. E Don Marco, da parte sua, continua ad essere presenza bella, preziosa e amata di prete Fidei Donum. Di loro e delle loro comunità porto i saluti a lei e a tutta la nostra diocesi. Auguri di cuore, Monsignor Corrado. Buon lavoro, buon godimento. Grazie Don Martino. Posso dire che questa celebrazione l'ho vissuta come proprio un godimento, quindi comincio già a mettere in pratica questi consigli. Sarà perché avevo preparato l'omelia qualche giorno fa, ero più tranquillo, sia perché ormai conoscendo l'ambiente ti senti più sicuro e più motivato. Quindi comincio già a mettere i primi passi su questa strada. Grazie di cuore, grazie alla vostra presenza, cari presbiteri. Questo momento non è solo formale. Si sente che ci sono ragazzi, no? Abbiamo così poche volte la gioia di avere un numero di ragazzi che è bello sentirli anche battere le mani. Ecco, dicevo che non è solo un momento formale quello del Giovedì Santo, è un momento simbolico ma anche reale di costruzione di un cammino comune, di un cammino presbiterale, sinodale, che è più frutto dell'azione dello Spirito che della nostra buona volontà, però noi dobbiamo metterci qualcosa e già la presenza e la motivazione con cui mi pare che tutti siano presenti costruisce questo cammino presbiterale. Chiediamo che il Signore ci accompagni, ci aiuti a vivere bene questo triduo pasquale, è l'augurio che faccio anche a tutti coloro che ci hanno seguiti attraverso le frequenze della Tenda TV o di Radio Palazzo Carli, che vivano davvero in maniera feconda e profonda questi giorni del triduo pasquale per entrare sempre più in comunione con il Signore, vivere il dono del suo amore e della sua grazia e comunicarlo agli altri. Chiediamo questo con la benedizione. Inizia questa sera il triduo pasquale del Signore, morto, sepolto e risorto. Si ricorda che durante la processione iniziale della messa in Cena Domini di questa sera le ampolle con gli oli santi dovranno essere presentate alla comunità. Esse verranno deposte sulla mensa e incensate.
Prima di riporle nel luogo loro riservato, colui che presiede richiamerà ai presenti il rito della benedizione compiuto questa mattina dal Vescovo. Per coloro che hanno prenotato i libretti del Rosario di Maggio, preparati dalla comunità teologica del seminario, li troveranno sotto i portici in seminario. Signore sia con voi. Sia benedetto il nome del Signore. Il nostro aiuto è nel nome del Signore. Egli ha fatto cielo e terra. Per intercessione della Beata Vergine Maria, vi benedica e vi accompagni Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Ite missa est. Gloria a te, Cristo Gesù, oggi e sempre tu regnerai. Gloria a te, presto verrai, sei speranza solo tu. Sia lode a te, vita del mondo, umile servo fino alla morte, doni alla storia nuovo futuro, solo in te pace e unità. Amen, Maranatha. Gloria a te, Cristo Gesù, oggi e sempre tu regnerai. Gloria a te, presto verrai, sei speranza solo tu. Sia lode a te, grande pastore, guidi il tuo gregge alle sorgenti e lo ristori con l'acqua viva. Solo in te pace e unità. Amen, Maranatha. Gloria a te, Cristo Gesù, oggi e sempre tu regnerai. Gloria a te, presto verrai, sei speranza solo tu. Sia lode a te, vero Maestro, chi segue te accoglie la croce, nel tuo Vangelo muove i suoi passi, solo in te pace e unità. Amen, Maranatha. Gloria a te, Cristo Gesù, oggi e sempre tu regnerai. Gloria a te, presto verrai,